Musica Buongiorno, sto cercando Antoine Breton e mi domandavo se lei per caso non fosse la figlia Sono Beatrice Sobolewski Sei tu? Vieni, sorpresa di vedermi Whisky, quanti anni hai ora? 49 Accidente, hai sempre dimostrato più della tua età Francis un omelette con delle patate fritte e un bicchiere di rosso Sei come tuo padre tu, ma hai un goccio d'alcol Dimmi di lui, che cosa fa ora? È morto, poco dopo che te ne sei andata E tu cosa fai adesso? Hai l'aria così seria Faccio l'ostetrica Deve essere bello vedere nascere tutti quei bambini Cosa faresti se una persona del tuo passato piombasse nella tua vita? Qualcuno che ti ha fatto del male? Beh, cambio strada, tu no? Quando sarò morta puoi buttarmi nella senna se vuoi Ti segnalo che la senna sta tornando a essere pulita Credevo fossi una principessa ungrese che avessi sangue russo A me è sempre piaciuto inventare delle storie Soprattutto quando qualcuno ci crede Perché è sempre quel muso lungo? Avevo l'impressione che ci fossimo ritrovati Ci fossimo ritrovati Sparisci per più di 30 anni e ora dovrei essere a tua disposizione Perché hai bisogno di me Rompi palle come suo padre Sei bella quando ti arrabbi Ma quell'impermeabile non si può guardare Te ne compro un altro Non so più cosa pensare Ne abbiamo combinate delle belle noi due Vi va di fare un giro? Sarei stata felice di avere una figlia come te Posso chiederti perché sei sparita da un giorno all'altro? Quell'impermeabile non si può guardare Sì, lo so, me l'hai già detto